Sarà un weekend all'insegna del bel tempo, quello che attende i marchigiani con temperature di circa 5 gradi al di sopra della media stagionale. Salvo dunque qualche debole piovasco tra la serata di venerdì e la prima mattinata di sabato nelle province di Macerata, Fermo e Ascoli Piceno, già dal primo pomeriggio zonerà nuovamente il sereno con la colonnina di mercurio che sfiorerà i 17 gradi. Sole temperature in ascesa accompagneranno anche l'inizio della prossima settimana. Il transito di quest'aria fredda tra stanotte e domani mattina farà un paio di gradi di diminuzione che però verranno subito recuperati già domenica. Dura anche per la prossima settimana, c'è subito già nella mattinata di domani miglioramento con cielo sereno poco nuvoloso, domenica una bella giornata a cielo sereno e tutta la settimana prossima, almeno la prima parte, si consolida ancora l'alta pressione e quindi rimane il tempo stabile e solleggiato. Le temperature saranno in graduale risalita rispetto ai valori che avremo domani e domenica, da lunedì salgono, martedì ancora e così via. Lunedì sia nei settori montani che collinari, venti forti in arrivo dunque, ma per il momento non è ancora uscita nessuna allerta meteo. Già da lunedì c'è un primo innesco di garbino, quindi probabilmente avremo dei venti forti, burrassi che sia una burrasca sulle zone alto collinari e montane e vento forte sul resto della regione.